Splendevano le ginestre nell'estate come ori di miniatura. Sotto i tigli, i nostri volti finemente arresi trasfiguravano il sole. Senza sosta emergeva il tuo dorso di creatura primordiale, fortezza perturbante all'alba d'un mondo intatto, senza dei. Persa di te, rispondevo al richiamo all'amore, fonema su fonema, spalancando le labbra e la pelle, mi incoronavo di serpi come nel giorno del giudizio. La terra assorbì poi le squame, i segni della muta, della lotta che ci divise i traumi e il tempo. Fu il nostro patto. Presi a venire a te, sorgendo come una stella fissa, ricevevo i tuoi pilastri e le città e gli eventi partorirono universi e polveri. Avevamo grano e coriandoli e poi sillabe e sintassi, da cui creammo la luce. Nell'acquario, come dopo una guerra, dormiva il Leviatano, perso nell'abbraccio fermo di Dio. Poiché la vertebra si spezzò, piove manna acida, s'arricchì il vento lieve di polveri grievi, vetro smeriglio. Poi più niente, una lanugine graffia le sedie di sghembo, intonaci grassi di ruggine albumano, su covate d'erbacce assaltate, si sviscerà un fiato di fiele catodico, ora che s'apre fango sul selciato d'ossa, un memoriale di isotopi, sfrigola pezzi, sfiocca, sfrange, registra sedie, due scheletrini in decoupage, nell'occhio vuoto, frasi e rose, schiacciate da flussi di mani sulle strade, a calcificarsi come per sbiancare, si sviscerà un fiato di fiele catodico, un bouquet d'ossicini assetati di sputi, s'addensa in forami, stringe la via dei nervi, chieder d'essere ritagliato da una frase, da una formella infitta, nel dominio dell'irraccontabile, dell'ora sempre riproducibile, ripronunziabile.